Good morning, guys! Ayun yung Torre Trullia. Eccolo. La Torre Trullia. Eccolo. Non dobbiamo più scendere perché abbiamo già visto. Hurra! Rent a boat? Rent a yacht? Ma che dici? Ci hanno portato veramente io stavo scendendo qua. Hello, Arlo! Obbligo di baciarsi? Va bene! Mamma mia, che tanti baci! Vedi? Oh, ecco il posto. Qui è il Sabaugia. E poi Cerceio, Terracina. Ecco siamo qui Sperlonga. Gaeta, Formia. Oh, la prossima volta andiamo a Formia, è vicino. Adesso no. Oh, may ticket pala doon. Ticket. Ah, c'è? Kahit photo tayong dalawa. Ito naman ang boyfriend. Magkuha na kayo dyan ng photographer ninyo, guys. Nakita daw niya yung gelateria. Gusto niya ng bahay. Ay, gusto ko dito. Maganda rito, ano? Ganda ah. Gising mo sa umaga. Dudungaw ka lang sa mare. Nakikita mo. Oo. Dapat dito sarado eh. May cancelo rito pa baba. Oo. Oh, Merina.